Buonasera a tutti voi e ben trovati all'appuntamento con il telegiornale di Telefriuli. Hanno lavorato e sono ancora al lavoro i Vigili del Fuoco per bonificare l'area interessata dall'incendio che è scoppiato ieri a Duino. Nel pomeriggio, infatti, hanno continuato ad accendersi in zona nuovi focolai. Continua l'azione di bonifica sul Carso, nella zona interessata dall'incendio scoppiato ieri, poco dopo mezzogiorno, nell'area boschiva dietro la stazione di servizio Duino Nord della 4. Nonostante il rogo sia ormai sotto controllo, nel pomeriggio hanno continuato ad accendersi nuovi focolai. I vigili del fuoco, dopo aver operato tutta la notte per spegnere l'impressionante incendio visibile ieri anche da chi si trovava in mare lontano dalla costa, sono al lavoro con 9 squadre. Per quanto riguarda la viabilità, sono state riaperte sia quella ordinaria sia quella autostradale, anche se la stazione di servizio di Duino rimane interdetta. Ancora chiuso anche il traffico ferroviario. Oggi pomeriggio l'intervento dei tecnici al lavoro per verificare la possibilità della riapertura della ferrovia dopo il danneggiamento della fibra ottica a causa dell'incendio era ancora in corso e il traffico resta sospeso tra Trieste e Monfalcone. Stando alle previsioni, la circolazione ferroviaria dovrebbe riprendere regolarmente dopo le 22. 7 i convogli a lunga percorrenza parzialmente cancellati nelle ultime 24 ore. I treni tra Trieste e Monfalcone sono stati sostituiti sia da corse di bus sia da motonavi. E intervento record da Sauris dove si è lavorato tutta la notte ed è stata riaperta la viabilità verso il Cadore interrotta da frane. È stata riaperta stamattina alle 10 la strada che da Sauris porta in Cadore. L'arteria era stata interrotta da 2 frane causate dal maltempo. Nella serata di venerdì, infatti, una piccola bomba d'acqua si è concentrata nella zona a monte di Sauris di sopra, dove il terreno ha ceduto. Si è trattato di un piccolo miracolo, ha commentato il sindaco Hermes Petris, nato dalla collaborazione tra l'ente di decentramento regionale di Udine, Veneto Strade, volontari della protezione civile e l'impresa locale che si è occupata dello sgombero del materiale. Il personale ha lavorato tutta la notte per garantire la viabilità verso il Veneto. Oggi, infine, gli operai dell'Enel si sono messi al lavoro per ripristinare la linea di alta tensione a 20.000 volt interrotta dalle piogge. La linea dovrebbe riprendere a funzionare entro un paio di giorni. I ragazzi dell'oratorio Don Bosco di Tolmezzo sono stati salutati oggi da Papa Francesco durante l'Angelus a Roma. Una grazie per la lanterna donata che a dicembre sarà tra le mani della statua nel presepe in legno realizzato dagli artigiani di Sutrio in piazza San Pietro. L'Angelus odierno di Papa Francesco, prima che il pontefice chiedesse ai fedeli di non dimenticarsi di pregare per lui e augurare a tutti buon pranzo, si è concluso questa mattina con un saluto ai ragazzi dell'oratorio Don Bosco di Tolmezzo, portatori di una lanterna che verrà adagiata sul San Giuseppe, protagonista del presepe che gli artigiani di Sutrio stanno preparando e che a dicembre verrà installato in piazza San Pietro. Una trentina ragazzi partiti il 1 agosto dal cortile salesiano tolmezzino con i pulmini fino a Viterbo e poi a piedi sino in piazza San Pietro. Alla partenza c'erano il direttore artistico Sara Morocutti, assessore alla cultura del comune di Sutrio, il sindaco del paese Mattia e l'assessore alla comunità di Montagna Ferrari. La delegazione giovanile era guidata da Don Marco Brollo, che assieme all'assessore Morocutti ha organizzato questo pellegrinaggio che di fatto ha voluto rappresentare l'entusiasmo non solo di Sutrio ma di tutta la Carnia per questa grande opportunità di rappresentare la natività nel cuore di piazza San Pietro, che sarà illuminato in maniera speciale in modo che il Papa e i suoi collaboratori anche nelle ore notturne potranno apprezzarlo. Le mani sapienti di artisti carnici stanno predisponendo una vera e propria opera d'arte che da una parte avrà una visibilità mondiale e di ritorno sarà un'occasione unica per parlare di una vera e propria magia del legno carnica. E con il saluto ufficiale di Papa Francesco è iniziato il conto alla rovescia per la storica installazione in terra vaticana. Restiamo in Carnia per tornare a parlare di viabilità, visto che è stata completata la messa in sicurezza della strada panoramica delle Vette. I lavori per 850.000 euro hanno riguardato sia il rifacimento e consolidamento della sede stradale, sia il rafforzamento delle zone soggette a erosione. A formalizzare la chiusura dei lavori è stato il vicepresidente della regione Riccardi e quindi ora il comune di Ravascletto potrà procedere alla completa riapertura del tratto viario. Riccardi ha sottolineato come grazie alla protezione civile sia stato possibile mettere in sicurezza e rendere nuovamente agibile uno dei percorsi più belli della regione, restituire dunque alla montagna friulana un'importante attrazione turistica.
C'è stato un principio di incendio la scorsa notte a Martignaco. A prendere fuoco è stato un tavolo da giardino di un'abitazione sul quale era rimasto acceso uno zampirone. Le fiamme sono partite dal tavolo per poi propagarsi alla veranda. I vigili del fuoco, allertati dalla padrona di casa, hanno subito spento l'incendio. Non si sono registrati danni a cose o persone, sul posto anche i carabinieri della stazione locale. 54 veicoli controllati, 65 persone sottoposte all'alcol test, 4 delle quali, tutte patentate da lungo tempo, sono risultate positive e sanzionate per guida in stato di ebbrezza. Sono i risultati del programma di controlli effettuati la scorsa notte a Lignano e sulla regionale 352 dalla polizia della località balneare e dalla stradale di Udine. 3 conducenti sono stati deferiti in stato di libertà alla procura del capoluogo friulano perché i loro tassi alcolemici erano ben superiori ai limiti di legge. Per tutti è scattato il ritiro delle patenti. Scoprì e fermò un traffico illecito di rifiuti verso l'Africa. La polizia stradale di Udine è stata premiata da Legambiente. Il premio Ambiente e Legalità di Legambiente è stato assegnato alla Polizia Stradale di Udine. Il riconoscimento, attribuito a chi si è distinto sul fronte della lotta alla criminalità ambientale, è stato consegnato nei giorni scorsi al dirigente della Stradale Alessandro De Ruosi durante la 34esima edizione del Festival Nazionale tenutosi in provincia di Grosseto. De Ruosi è stato premiato per aver coordinato le indagini nell'ambito dell'operazione Black Tires, che hanno portato a sgominare un vero e proprio traffico internazionale di rifiuti verso l'Africa. L'operazione, conclusasi nel giugno 2021, ha portato alla scoperta di ben 120 tonnellate di pneumatici usati e centinaia di batterie esauste stoccate in 2 depositi a Udine e a Pradamano. Il materiale era destinato ad approdare in Africa partendo dai porti di Trieste, Genova e Gioia Tauro. Al termine delle investigazioni, una persona è stata arrestata e 23 sono state indagate per traffico illecito di rifiuti. Si tratta di 14 ghanesi, 4 camerunensi, 2 ivoriani, 2 nigeriani e un italiano, quasi tutti residenti in provincia di Udine. Le indagini erano partite nel 2019 da un'intuizione della Polstrada di Amaro, che aveva notato un traffico intenso di furgoni contenenti pneumatici esausti. Il porto di San Giorgio di Nogaro è stato teatro di un'esercitazione multiforze. Vediamo. Il porto turistico Marina Sant'Andrea di San Giorgio di Nogaro è stato teatro di una complessa esercitazione di soccorso che ha visto il coinvolgimento di unità operative della Capitaneria di Porto, dei Vigili del Fuoco, della Protezione Civile e del soccorso sanitario del personale dipendente della stessa Marina Sant'Andrea. L'importante imbarcazione a vela scelta per l'esercitazione si trova ormeggiata in mezzo ad altre imbarcazioni presso la Darsena Nord, dove in condizioni protette sono stati accesi fumogeni a simulare l'incendio. L'allarme è scattato e l'impianto acustico ha dapprima indicato l'allarme generale e successivamente l'evacuazione. La comunicazione automatica è giunta al 112 con attivazione del sistema d'emergenza che prevede l'avviso a Capitaneria di Porto, Vigili del Fuoco e Protezione Civile. Nel giro di qualche minuto le squadre, composte da dipendenti della Marina, si sono equipaggiate indossando le protezioni e raggiungendo ognuno le postazioni previste. Dopo pochi minuti è giunta in porto l'autorità portuale composta da un'unità di terra della Capitaneria di Porto di San Giorgio di Nogaro con la figura del sottufficiale più esperto. Si è precipitata sul posto anche l'ambulanza pronta a fornire col suo personale assistenza alla persona ferita che si trova intrappolata nell'imbarcazione. Il ferito è stato imbragato per il trasporto a terra, azione che è divenuta impossibile attraverso la prua poiché era stata ritenuta zona di pericolo. In coordinamento con il Nostromo per il trasporto della donna ferita sulla motovedetta che ha provveduto poi al trasporto sulla terraferma sino all'ambulanza. Da qui i primi soccorsi, la stabilizzazione e il trasporto in ospedale via terra o a mezzo dell'elicottero che è atterrato nella costituita area dedicata all'eliporto della Marina. Aggiornamento Covid con 555 nuovi casi rilevati in regione nelle ultime 24 ore a fronte di 3.816 tamponi effettuati, 2 le persone morte con Covid, tutte a Trieste. Le persone ricoverate in terapia intensiva sono 2, 223 in discesa, quelle ospedalizzate in altri reparti ed è tutto pronto per il rientro in classe senza mascherina. Sono state pubblicate le linee guida Covid per l'avvio dell'anno scolastico. I dirigenti fanno sapere che gli istituti sono ormai preparati e pronti. La preoccupazione invece è legata alle risorse umane aggiuntive nel caso in cui sia necessario implementare delle misure speciali nel caso la situazione dovesse tornare a farsi più delicata.
Per il momento siamo in presenza di indicazioni abbastanza generiche, anche le potremmo definire di buon senso. Il documento contiene anche le due tabelle diverse, no? La prima tabella con le indicazioni proprio minime per partire, sia la seconda tabella che prevede delle misure aggiuntive, dice, da implementare nel caso in cui la situazione peggiori. Quindi si comincerà intanto senza mascherine, sia per gli alunni che per il personale. Ci sono le raccomandazioni che sono anche di buon senso, che però insomma diventano una misura precisa, che è quella della sanificazione, l'aerazione costante, puntuale e ripetuta. Nel caso in cui la situazione peggiorasse, ecco, le scuole devono aver pronto un piano, ecco, per implementare le misure, quindi il distanziamento, la misura di 1 metro, l'uso delle mascherine, a mensa i turni, niente visite didattiche, viaggi di istruzione. E una cosa che nella concessione per esempio delle palestre, questo è un punto delicato, qui i dirigenti di solito sono molto attenti, se vengono concesse ad associazioni esterne ci deve essere un protocollo preciso che stabilisce insomma le modalità di sanificazione. Devo dire che tutte le scuole, per l'esperienza degli anni passati, hanno già pronti questi protocolli, quindi si tratterà di rivederli. La cosa che più sta a cuore di queste indicazioni, che per il resto, ripeto, sono abbastanza scontate, per i dirigenti, è capire se nel caso in cui si dovesse rendere necessario l'implementazione delle misure, quindi in una situazione più delicata, se sarà assegnato, se le scuole potranno disporre del personale aggiuntivo. E ora parliamo di musica con il No Borders Music Festival, una giornata molto intensa oggi ai Laghi di Fusine. Casa di Lego, Daniele Silvestri e Asaf Avidan sono stati tre straordinari protagonisti dell'intensa e bellissima giornata musicale che si è conclusa ai Laghi di Fusine. Il cambio di location deciso ieri dagli organizzatori in seguito alle previsioni meteo è stato fondamentale e ha permesso il regolare svolgimento della giornata del No Borders Music Festival. La giornata ha preso il via alle 11 con l'elegante set di Casa di Lego, uno dei nomi nuovi della scena musicale femminile italiana, che ha proposto i singoli che l'hanno fatta conoscere a X Factor nel 2020 e alcuni inediti di prossima pubblicazione. Daniele Silvestri, poi accompagnato sul palco da Marco Santoro al fagotto, ha guidato il pubblico numeroso in un intimo viaggio nel suo immenso repertorio, che ha portato a riscoprire anche alcuni pezzi bellissimi come Le cose in comune, Strade di Francia e Il secondo da sinistra. Il Live Day nello scenario della foresta millenaria di Tarvisio si è concluso con il sound di Asaf Avidan e la sua band, una delle star internazionali più attese in regione quest'estate. La 27esima edizione del No Borders Music Festival, già celebrata come quella dei record di presenze, si concluderà sabato 13 agosto con un appuntamento speciale, il concerto di Luna Piena con Mannarino in versione acustica, protagonista in alta quota sul Monte Canin a Rifugio Gilberti per la prima volta in notturna, appuntamento già sold out. A Cali in Colombia si sono chiusi i campionati mondiali under 20 di atletica leggera con il Friuli che ha schierato ben 5 atleti, c'erano anche 2 tecnici, Mario Vecchiato e Margherita Tosca. Per quanto riguarda gli atleti, nel decathlon 15° posto di Alberto Nonino, nel lancio del martello altri 2 atleti della Malignani, Davide Vattolo che è arrivato 9° e Alessandro Feruglio 21°, Cesare Caiani dell'atletica bruniera 15° nei 3000 siepi e infine nella marcia Emiliano Bragante della Trieste Atletica è arrivato 15° nei 10 km. Il comitato regionale della FIDAL ringrazia questi atleti per l'impegno dimostrato e per i risultati ottenuti. Un particolare ringraziamento poi al tecnico Mario Vecchiato, massimo esperto nel lancio del martello, che ha portato a questi campionati ben 2 atleti in un curriculum che è già senza eguali. È tutto per questa sera, grazie per aver seguito il nostro telegiornale e buona serata, arrivederci.